Buongiorno, buona domenica e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Nuova tragedia del mare al largo di Lampedusa, naufraga un barchino che aveva a bordo 64 migranti, disperso un bambino di 3 anni scivolato dalle braccia della mamma. A Sigonella un centinaio di attivisti hanno manifestato per dire no alla violenza della guerra in Medio Oriente. La zona attorno alla base è off limits. Daniela uccisa con 30 coltellate. Agghiaccianti i particolari che emergono dall'autopsia sul corpo di Daniela Zinnanti, vittima dell'ennesimo femminicidio a Messina. Nel 2008 l'assassino aveva provato a uccidere un'altra donna. Meteo da allerta gialla in Sicilia per i prossimi giorni, previsti piogge, temporali e forte vento. L'ennesimo scandalo della sanità rischia di travolgere Schifani in Sicilia. Dopo il caso Iacolino, il presidente della regione è assediato dal suo partito, da tutta la coalizione di centrodestra e dalle opposizioni. Il Museo dei Relitti del Mare di Gela, appena inaugurato, è già con tanti problemi da risolvere. Mancano i bagni per i disabili, l'ascensore non funziona e molti servizi sembrano sottodimensionati rispetto ai flussi dei visitatori. La caccia alla balena bianca del romanzo Moby Dick approda sul palco del Teatro Garibaldi di Modica con la regia di Guglielmo Ferro, in scena Moni Ovadia. Calcio in Serie B, trasferta amara per il Palermo, battuto dal Monza per 3-0 e si allontana dalla zona promozione diretta. In Serie C, Catania ad Altamura e Trapani impegnato sul campo del Picerno, Siracusa sconfitto al Latino. Ancora buongiorno, in apertura del nostro telegiornale vi diamo una notizia che riguarda un uomo di 57 anni, Angelo Cipolla di Sant'Angelo Mussaro, che è morto a causa di un incendio divampato all'improvviso nella sua abitazione in via Cesare Battisti. L'uomo ha tentato di circoscrivere le fiamme innescate dal cortocircuito di un elettrodomestico al piano superiore della sua abitazione, ma è deceduto a causa delle esalazioni. Nessuno dei suoi familiari è rimasto ferito, l'incendio è stato spento dai vigili del fuoco che si stanno occupando insieme ai carabinieri della ricostruzione di questa tragedia. E ancora un'altra tragedia arriva dal mare, al largo di Lampedusa, naufraga un barchino con 64 migranti a bordo, un bimbo di 3 anni risulta disperso perché è scivolato dalle braccia della madre. Il servizio di Giusy Lazzara. Una storia che tragicamente si ripete. Un bimbo di appena 3 anni scivola dalle braccia della madre quando è finita in mare nell'ennesimo naufragio al largo di Lampedusa. Il piccolo, ancora disperso, era partito con la madre, un gruppo di migranti, su una carretta di ferro di 9 metri, partito venerdì notte da Sfax, in Tunisia. Quando i militari della motovedetta della Guardia Costiera hanno avvistato il natante, già da un po' aveva iniziato ad imbarcare acqua e si era quasi del tutto inabissato. Momenti di terrore per i migranti, tutti finiti in mare, ma alla fine salvati dai soccorritori. I 64 superstiti del naufragio scappavano dal Burkina Faso, Camerun, Costa d'Avorio, Guinea e Sierra Leone. Si ripopola così l'hotspot di Lampedusa. Anche qui si consuma un passaggio doloroso con le audizioni dei superstiti. Gli ivoriani hanno raccontato di aver pagato per la traversata 300 euro e che arrivati in Sicilia vogliono restare in Italia. Attualmente sono 292 le persone sbarcate nelle ultime ore a Lampedusa. Complessivamente 7 le barche soccorse dalle motovedette della Guardia di Finanza e dalla Guardia Costiera, che con la ONG Safira 2 hanno salvato 44 persone, fra cui 4 donne e un minore, rimasti per ore alla deriva in mare. Davanti alla base americana di Sigonella stamattina una manifestazione di un centinaio di attivisti per dire no alla violenza della guerra in Medio Oriente. È dato per noi Tonino De Mana. Un centinaio di metri percorsi a passo svelto tra cori, striscioni, bandiere e slogan per chiedere di fermare la spirale di violenza e morte in Medio Oriente. La Sicilia non deve essere coinvolta nella guerra, luogo simbolo scelto dai manifestanti proprio la base americana. Quello che abbiamo dietro di noi in questo momento, la base di Sigonella, è una base di morte. Significa non guerra, non oppressione ai popoli, liberazione dei popoli e il fine di questa guerra. La Sicilia non è in vendita, cosa significa?
che non ci pieghiamo agli interessi bellici di altri stati o del nostro stesso Stato. Il corteo si è fermato a 150 metri dall'ingresso della base con la polizia in assetto antisommossa. Per questioni di sicurezza presidiati sin dal mattino tutti gli accessi e gli svincoli in entrata a Sigonella. Un uomo di 70 anni, Carmelo Nicita, residente a Ragusa, è morto in un incidente stradale avvenuto poco dopo le 23 di ieri sera sulla strada provinciale 10 in contrada Conservatore. È ferita la donna che viaggiava con lui. Sul posto, oltre ai soccorritori del 118, sono intervenute anche delle squadre di vigili del fuoco per estrarre la vittima dalle lamiere. Polizia stradale e carabinieri hanno invece effettuato i rilievi per ricostruire la dinamica dell'incidente. Rimane in carcere Santino Bonfiglio, il 67enne accusato del femminicidio di Daniela Zinnanti. Contestargli anche le aggravanti della premeditazione e dei futili motivi. La donna infatti avrebbe provato a difendersi prima di essere colpita da 30 coltellate. Il servizio di Orazio Longo. Si attendono dopo l'autopsia anche gli esiti di altri accertamenti di laboratorio sul corpo di Daniela Zinnanti, 50 anni, trovata morta nella sua abitazione a Messina lunedì scorso, colpita con oltre 30 coltellate. Accusato del femminicidio il 67enne ex compagno Santino Bonfiglio, che avrebbe usato un tondino in ferro per forzare la finestra ed entrare nella stanza da letto della donna per tramortirla, colpendola alla nuca e poi continuare l'aggressione con un coltello. Le ferite alle mani indicherebbero che in un primo momento la donna avrebbe provato a proteggersi, ma Bonfiglio si sarebbe accanito colpendo l'ex compagna al torace e al collo. Nella convalida del fermo che ha portato all'applicazione della misura della custodia cautelare in carcere, oltre all'accusa di aver ucciso la donna, gli sono state contestate anche le aggravanti della premeditazione e dei futili motivi, il porto ingiustificato del coltello e l'evasione dagli arresti domiciliari a cui era stato sottoposto. Nell'ordinanza si legge che l'uomo è stato individuato anche grazie alle immagini della telecamera di videosorveglianza posta al primo piano dello stabile dove è avvenuto il delitto. Bonfiglio avrebbe confermato i fatti durante l'interrogatorio, ma scavando nella sua vita emerge anche un'altra storia di violenza nel 2008, quando aveva aggredito l'allora convivente picchiandola e ferendola con un coltello a spadafora. Una vicenda non finita in tragedia solo per l'intervento di un vicino di casa. E intanto sempre a Messina, a poche ore dal femminicidio di Zinnanti, non si fermano gli atti persecutori contro le donne. Un 33enne è stato arrestato in flagranza per violazione del divieto di avvicinamento ai luoghi frequentati dalla ex compagna. L'uomo è stato notato durante alcuni servizi di controllo del territorio dai poliziotti delle volanti. Intanto a Catania la polizia ha arrestato e posto agli arresti domiciliari con il braccialetto elettronico un catanese di 57 anni per continue molestie alla ex compagna che in passato lo aveva denunciato. Adesso ci occupiamo del meteo, peggiorano le condizioni del meteo appunto in Sicilia, prevista tutta una domenica di pioggia con la protezione civile che ha diramato un'allerta gialla in tutta l'isola. In arrivo nei prossimi giorni piogge diffuse, temporali e vento forte, attesi fenomeni di condizione instabile anche appunto nei giorni successivi e per tutta la settimana. Il servizio di Eva Spampinato. E allerta gialla oggi in Sicilia. Il maltempo ha iniziato infatti a fare capolino su tutta l'isola, dove rimarrà almeno fino a giovedì, secondo gli esperti. Una nuova perturbazione partita da nord-ovest sta scendendo verso sud, portando con sé piogge temporali che interesseranno l'intera isola già dalla mattina. Fenomeni che localmente potranno essere anche abbastanza intensi e accompagnati anche da qualche locale grandinata e forti raffiche di vento. La Protezione Civile ha diramato un'allerta gialla, raccomandando attenzione negli spostamenti e prudenza sulle strade. I fenomeni non saranno leggeri. Ci aspettiamo piogge intense, temporali locali, raffiche di vento e qualche grandinata. Nel corso della tarda mattinata di domani, dallo Ionio si affaccerà un nuovo peggioramento legato sempre a questa circolazione ciclonica che si sposterà sul canale di Sicilia e che porterà delle piogge, dei rovesci che bagneranno soprattutto l'area orientale. La mappa radar ha già evidenziato più di 1000 fulmini in poche ore, come potete vedere, e il maltempo continuerà a rendere instabile almeno tutta la prima parte della prossima settimana. Le nuove piogge e un nuovo peggioramento per l'arrivo di una nuova perturbazione sono attese tra la giornata di mercoledì
e quella di giovedì. La settimana che segna l'inizio della primavera dunque sarà caratterizzata da grande instabilità, alternanza di pioggia e schiarite, con venti a tratti forti e temperature fresche per il periodo. Adesso apriamo la pagina della politica perché l'ennesima inchiesta sulla sanità regionale rischia di travolgere la maggioranza in Sicilia. Dopo l'avviso di garanzia al super manager Salvatore Iacolino, Schifani adesso è assediato dentro il suo partito Forza Italia, nel centrodestra e dalle opposizioni. Il servizio di Manlio Viola. Non solo inchiesta giudiziaria, la vicenda che ha portato l'ex dirigente generale della sanità in Sicilia ed ex manager del Policlinico di Messina Salvatore Iacolino ad essere indagato per concorso esterno in associazione mafiosa ha risvolti politici sempre più stringenti. Da una parte le opposizioni all'attacco del governo alla regione sottolineano come Iacolino godesse della fiducia del presidente Schifani, dall'altra parte c'è il doppio fronte interno alla maggioranza, con Fratelli d'Italia che aveva già da tempo lanciato la guerra politica proprio a Iacolino e chiedeva il posto di dirigente generale, visto che l'assessore, seppur tecnico, è espressione di Forza Italia. Ma c'è anche la guerra interna, la stessa Forza Italia con la frangia azzurra che torna all'attacco. Le mie prime interviste con dichiarazioni precise e nette sul dottor Iacolino rispetto al ruolo che svolgeva risalgono all'agosto del 24, in cui in beata solitudine andai avanti denunciando quello che io ritenevo un malcostume rispetto a una commistione tra politica e sanità che non deve esserci. Per affrontare il tema all'interno della maggioranza si attende un vertice che probabilmente arriverà a fine mese o ai primi di aprile, quando saranno consolidate le posizioni dal punto di vista giudiziario. Eventi che per l'opposizione però non possono essere derubricati così. Bisogna avere il coraggio di fermarsi, perché oggettivamente questo governo della regione siciliana non fa già grandi performance di suo, ma se nella sanità, che è il campo che raccoglie il 70% della spesa di bilancio, ci sono queste questioni, forse faremmo tutti bene a fare un servizio ai siciliani, a dire che questa esperienza è conclusa. Ad appena un mese dall'apertura, il nuovo museo dei relitti greci di Gela ha già registrato 25.000 presenze. Accanto alle tante luci però emergono anche alcune criticità legate ai servizi e all'accessibilità. Il servizio di Gerry Italia. A poche settimane dall'apertura e con oltre 25.000 presenze registrate, il Museo dei Relitti Greci di Gela inizia a mostrare però alcune criticità legate ai servizi. Negli scorsi giorni diversi gruppi di visitatori hanno dovuto fare i conti con l'impossibilità di utilizzare i servizi igienici destinati al pubblico, risultati temporaneamente fuori uso. In alcuni casi, dopo varie richieste, è stato consentito l'utilizzo del bagno di servizio riservato al personale per evitare ulteriori disagi. Un problema legato a quanto pare a un sistema di scarico inadatto per sostenere un grande flusso di visitatori e su cui si starebbe già intervenendo, come conferma il direttore della struttura. Il problema non è così semplice come sembrava. Ora spero domani mattina arriva un mezzo a fare rivedere un po' la parte esterna dell'impianto e risolvere il problema in questi giorni. Un'altra questione riguarda invece l'accessibilità della struttura, soprattutto per le persone con disabilità. Al momento il piano superiore del museo non è ancora fruibile perché l'ascensore non è stato attivato, una situazione che di fatto impedisce a chi ha difficoltà motorie di accedere ai livelli superiori e di utilizzare gli Oculus dedicati alla visione multimediale, e per questo motivo il piano è stato interdetto a tutti. Il problema nasce da passaggi legati a procedure tecniche e amministrative necessarie per l'attivazione dell'impianto. Resta in ultimo la grande incognita del personale. I custodi sembrano oggettivamente pochi per una struttura del genere e di certo non si può puntare tutto esclusivamente sulle associazioni di volontari. Dalla regione oggi non arriva nessun segnale, ma il museo resta comunque una realtà di grande valore per il territorio, che con il progressivo miglioramento dei servizi e dell'accessibilità potrà esprimere appieno tutte le sue potenzialità. A Pantelleria è in previsione la realizzazione di un pontile galleggiante a Cala Gadir. Insorge l'ex sindaco dell'isola che chiede che venga fatta una valutazione sulla compatibilità di questo intervento con il contesto paesaggistico e nel frattempo avvia anche una raccolta firme per bloccare il progetto. Il servizio di Simona Mazzone. Cala Gadir non si tocca. L'ex sindaco di Pantelleria Vincenzo Campo non usa mezzi termini di fronte al progetto della nuova amministrazione guidata da Fabrizio D'Ancona, che ha in previsione di realizzare proprio qui un pontile galleggiante.
Ho deciso di lanciare una petizione pubblica su change.org con l'obiettivo di chiedere alle istituzioni una valutazione attenta prima di qualsiasi intervento in un luogo così delicato dal punto di vista paesaggistico e ambientale. Un progetto che rischia di compromettere l'integrità di questo angolo magico dell'isola, dice Campo. Si tratta di una piccola baia che nel tempo è rimasta sostanzialmente un approdo naturale, frequentato da residenti e visitatori, e strettamente legato alla storia e all'identità del luogo. Cala Qadir è infatti caratterizzata da sorgenti termali che sgorgano direttamente in mare e negli anni è stata segnalata anche la presenza di anguille, la famosa anguilla europea, una specie oggi fortemente minacciata. In attesa di una verifica sui termini del progetto e di una valutazione sulla compatibilità di questo intervento con il contesto paesaggistico e ambientale, è appena partita una petizione su change.org che ha già raccolto quasi 600 firme. L'intento è quello di inviare il documento ai Ministeri dell'Ambiente e della Cultura, alla Regione Siciliana, alla Soprintendenza e ad altre autorità e enti che si occupano di ambiente. Adesso parliamo di un altro ponte, perché dopo 40 anni è stato aperto il sovrappasso sulla strada provinciale 127 che collega il centro abitato di Calatabiano con San Marco. È intervenuto sul posto anche il ministro Musumeci. Il servizio. Un'attesa durata 40 anni tra illusioni, speranze e intoppi burocratici. Poi, finalmente, il taglio del nastro alla presenza del ministro alla protezione civile e al mare, Nello Musumeci, che ha ripercorso le tappe più significative di un iter ripreso sotto la sua presidenza alla Regione. È stato finalmente inaugurato il sovrappasso della SP 127 incontrata a Materasso, che collega il centro abitato di Calatabiano con la statale 114 e San Marco. L'opera è stata restituita alla collettività grazie ad un investimento di oltre 1,5 milioni di euro. Io credo che ci sia bisogno di riflettere sui tempi dei nostri cantieri. È un fenomeno purtroppo diffuso in tutta Italia. La media di solito è di 5 anni e sono tanti. Io credo che abbiamo tutti il dovere di essere felici. Un ponte che da 4,20 metri passa a 14 metri. Complesso il piano operativo, come ha ricordato l'ingegner Gaetano Laudani, capo del Genio Civile di Catania, che ha sottolineato le difficoltà riscontrate nell'esproprio dei terreni e soprattutto di dover lavorare, principalmente di notte, per non bloccare il traffico ferroviario sulla Messina-Catania. E adesso cambiamo argomento, apriamo la pagina degli spettacoli e parliamo di Moby Dick, in scena sul palco del Teatro Garibaldi di Modica con la regia di Guglielmo Ferro e un attore d'eccezione come Moni Ovadia. Il servizio di Veronica Barbarino. Se nostro Signore vuole il grazie di Acab, quell'esemplare solitario maschio me lo deve mandare bianco. Il teatro diventa un mare sconfinato, il palcoscenico si trasforma in un vascello. A guidarlo c'è il capitano Acab con la sua ciurma, pronti a inseguire il mito e la maledizione della balena bianca. La grande avventura di Moby Dick, diretta da Guglielmo Ferro, approda al Teatro Garibaldi di Modica. Marinai, cosa fate quando vedete una balena? La segnalo. Gridando! Con la sua presenza scenica, intensa e magnetica, Moni Ovadia è il capitano Acab. Ossessionato dalla balena bianca, conduce i suoi uomini in mare, dove si consumerà la tragedia di tutti, in un susseguirsi di tempeste, battute di caccia, bonacce, riti pagani e preghiere. È una cosa mitica perché in realtà le balene sono animali molto mansueti, ma simbolizza la potenza irriducibile della natura. Peraltro il capitano Acab ha una visione della natura molto pessimista, quasi nihilista. Quindi è una sfida al limite dell'uomo, ecco, il suo limite non lo accetta. Così la caccia alla balena diventa molto di più di un'avventura per mare, diventa il simbolo della sfida dell'uomo contro le proprie ossessioni, una lotta tra coraggio e follia che può condurre al naufragio dentro se stessi. Sali e mettiti di vedetta! E mi raccomando, cerca di vedere almeno una... E dopo queste straordinarie immagini e questo straordinario capolavoro noi ci fermiamo, una piccola pausa e rientreremo subito dopo con il calcio.
Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro TG Sicilia. Apriamo la pagina dello sport, cominciamo con la Serie B, con il Palermo che torna sconfitto, una sconfitta pesantissima per i rosanero sul campo del Monza. Il Palermo ha perso 3-0, il risultato allontana dal secondo posto e quindi dalla promozione diretta alla squadra di Inzaghi. Il servizio di Marco Gullà. Ancora una volta decollo mancato, il Palermo viene sconfitto 3-0 dal Monza all'U Power Stadium e si allontana dalla zona della promozione diretta, adesso distante 6 punti. Il Palermo vincendo avrebbe agganciato proprio il Monza, secondo in classifica, ma la partita ha invece premiato la velocità e soprattutto il cinismo della formazione di Bianco. Un 3-0 comunque esagerato per quello che si è visto in campo. Il Palermo, soprattutto nella prima parte di gara, aveva in mano il pallino del gioco, poi la rete di Petagna ha dato una sterzata all'inerzia del match. Inzaghi se la gioca con tutti i titolari, il Palermo aggredisce sin dall'inizio i brianzoli che appaiono timidi e poco reattivi. Sotto il diluvio al 18° però è il Monza a passare in vantaggio. Flipper in area di rigore su tiro cross di Cutrone e tapin vincente di Petagna. 1-0. Il Palermo ha l'occasione del pareggio con Segre che di testa impegna Thiam. I rosanero fraseggiano e hanno un buon palleggio, il Monza gioca di ripartenza. Ripresa, i ritmi si abbassano, la gara la fa il Palermo ma manca il guizzo negli ultimi 25 metri. Al 63° però Ciurria raddoppia, Azzi mette in mezzo per il 26 che tutto solo non sbaglia. Entra Jonsen, il norvegese colpisce la traversa al 67° con una bella conclusione che si stampa all'incrocio. I minuti scorrono, le speranze del Palermo svaniscono e nel finale arriva anche la terza rete con Colombo. Bisogna fare i complimenti al Monza perché quando perdi 3-0 c'è poco da dire, però io quello che ho detto alla squadra a fine partita sono orgoglioso di loro. Mi dispiace per i nostri tifosi che però ci hanno applaudito e hanno dimostrato grande intelligenza perché la squadra ha dato tutto, ha fatto quasi 20 tiri in porta a Monza. Per cui io sono dispiaciuto ma sereno perché se siamo questi, non so se direttamente ai playoff, ma il nostro sogno si avvicina. Adesso la Serie C con il Catania, tra un po' impegnato ad Altamura in trasferta. L'obiettivo è quello di ritrovare fiducia, entusiasmo e magari una vittoria che manca ai rossazzurri e che adesso diventa necessaria per conservare il secondo posto in classifica. Il servizio di Francesco Triolo. Nel campionato che entra nella fase decisiva il Catania cambia prospettiva, archiviata la corsa al primo posto, adesso l'obiettivo è difendere la seconda piazza, i rossazzurri restano avanti ma alle spalle, il Cosenza continua a inseguire, distante 5 lunghezze, quindi attenzione, sempre alta, quella sul campo del team Altamura. Oggi pomeriggio è una partita che anche per l'allenatore Mimmo Toscano va affrontata con lo spirito delle gare che non concedono margine d'errore. Il nostro obiettivo è crescere anche dal punto di vista della condizione, della consapevolezza e della fiducia. Devi affrontare queste partite con la testa da dentro fuori per crearti quella resistenza mentale che ti può servire in futuro. Crescere dal punto di vista della condizione e mettere tutto l'organico allo stesso livello e arrivare nelle migliori condizioni nel momento giusto. A centrocampo rientra Quaini dopo la squalifica e dovrebbe partire dal primo minuto accanto a Di Tacchio. Restano invece le assenze nel reparto offensivo, non ci saranno Forte e Roffini o ancora i box con tempi di recupero da definire. Nel 3-4-2-1 davanti a Dini dovrebbero agire Ierardi, Miceli e Celli, in difesa con Casasola e Donnarumma sulle corsie, tra le linee spazia Jimenez e D'Ausilio alle spalle della punta, con Lunetta candidato a partire dall'inizio e Caturano pronto a giocarsi le sue carte. Di fronte un'Altamura solida in equilibrio tra casa e trasferta, la squadra rimangia è vicina alla salvezza aritmetica con 9 punti di margine sulla zona play-out, ma guarda anche con interesse alla parte sinistra della classifica. Calcio d'inizio alle 14:30 per Altamura Catania che Telecolor vi offrirà in diretta, in chiaro, in esclusiva il via dalle 13:30 con la versione extra large da 4 ore di diretta stadio. E sempre in Serie C, nello stesso girone del Catania, sarà impegnato anche il Trapani in casa del Picerno. Il Siracusa invece ha giocato in anticipo ed è stato sconfitto per 2-1 dal Latina. Trapani quasi all'ultima chiamata, è ancora in vita, oggi gioca a Picerno ma la strada è in salita, dentro e fuori dal campo. In Lucania la squadra di Aronica cerca una svolta dopo 7 sconfitte in 8 partite, ad un passo dall'ultimo posto. Il Picerno in corsa per la salvezza e senza vittorie da un mese ha richiamato il tecnico De Luca, assenti Ciuferri e Vasquez, prima convocazione per l'attaccante Balla.
Si ferma a 3 la serie utile del Siracusa, battuto 2-1 dal Latina nello scontro salvezza in terra laziale. Passi indietro per gli azzurri, protagonisti di una prestazione inferiore alle precedenti. Nel primo tempo il Siracusa, la cui trasferta è stata sponsorizzata da imprenditori e tifosi, subisce la pressione dei padroni di casa che chiudono la pratica in poco più di mezz'ora. Al minuto 15 Farroni salva su Parigi, ma deve arrendersi sulla successiva conclusione di Parodi al primo centro stagionale. Al 33esimo Parigi si procura un rigore che trasforma, efficaci ma tardivi cambi di Turati. Sbaffo accorcia al 43esimo della ripresa, inutile l'assedio nel recupero. In classifica si staccano le squadre che precedono il Siracusa, atteso il 26 marzo da un'altra penalizzazione fino a 6 punti, che potrebbe essere la mazzata finale. Questa era l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, allora non ci resta che ringraziarvi e augurarvi un buon proseguimento di domenica.